Domani facciamo un altro pallino, il posto è bellissimo, parola d'onore, andate a dormire! Glianzino, ora tu, annuncia, godete, godete! Questi sfacciano il paradiso, e tutti fanno fermo! Ma che cosa ci posso fare io? Non lo faccio aspettare il giorno, poi ci hanno mennato via! Una folla non pensa, non sa quello che fa, questo lo diceva il grande spingentrase in furia! Allora, che dici? Ce lo facciamo vedere il film a queste povere pazze? Magari, ma come si può fare? Vedo che voi non volete credere alle mie parole, ma ai vostri occhi dovrete credere! E ora, alza le chiappe da quel dannato sgabbello! Non lo sapete che è gelosissimo, che è da sperare, che è armato! Attento! Abra catabra! Guardo dall'olcia parte! Guardo av402 Guardo all'olcia parte! Guardo gu 33 Guardo overstimere! Guardo broad Guardo gli Mondog ca Guardo giro Guardo vangelo Guardo Avvacciate la finestra e guarda, ragazzi Alfredo è bellissimo